L'associazione alternativa, di nuovo protagonista all'interno della splendida Villa Tissano, ubicata nell'omonimo borgo rurale del comune di Santa Maria la Longa. Fino al 24 ottobre prossimo, 21 artisti espongono al pubblico le loro opere. Tempo si chiama l'evento dove il tempo non passa mai e lo stesso fa immergere il visitatore nell'infinito dello spazio temporale. Come si dice, c'è tempo per ogni cosa e ogni cosa al suo tempo, il tempo dell'arte e l'eternità. La parola al curatore Francesco Bortone. Allora, noi siamo un'associazione che si chiama Alternativa ed è un'associazione che da anni promuove la cultura, perché per noi la cultura deve essere accessibile alle persone, perché solo attraverso questa si possono emancipare e migliorare. Nell'ambito della cultura l'arte ha una sua posizione un po' particolare, perché gli artisti di fatto interpretano una realtà che a noi sfugge, non è visibile e la riescono a rendere percepibile alle persone attraverso le cose che fanno, che possono essere quadri, sculture, libri, poesie. E questa varietà di interpretazione di solito viene lasciata un po' isolata, cioè monotematica. Noi abbiamo pensato di coinvolgere, e grazie a quelli che sono venuti, una multidisciplinarità, cioè su un tema di fondo che è tempo. Sono intervenuti 18 artisti che hanno portato qui le loro interpretazioni, anche le loro opere, e si va da quello che sono le cose stampate ad arrivare addirittura alla realizzazione in ceramica. Tutti gli oggetti esposti sono distribuiti all'interno della villa perché la villa è anche se stessa una cosa culturale, storica e quindi è un viaggio tra mettere l'arte nella quotidianità della propria vita. Ci Certo. saranno vari appuntamenti durante queste 2 settimane dove ogni artista presenterà se stesso e spiegherà perché il senso delle cose che fa. Senta, l'anno scorso c'è stata l'edizione 2020 che Giocoforza ha dovuto un po' operare con il fattore della pandemia. Abbiamo visto comunque tante persone lo stesso, perché le immagini di repertorio ce le abbiamo, eravamo qua. Quest'anno insomma si riparte da zero in un certo senso, ma usando un punto zero, Sì. per essere così, per fare un gioco di parole. Sì, diciamo che noi non siamo rimasti, siamo stati un po' come le braccia sotto la cenere, perché abbiamo iniziato questo progetto l'anno scorso portandolo in rete, quindi una galleria virtuale dove ci sono i profili degli artisti selezionati tra quelli che sono particolari come interpretazione. La galleria si chiama Alternativa Arte, si può visitare e questi artisti sono venuti qui, ma nel tempo se ne aggiungeranno altri, perché l'obiettivo finale è quello di creare una specie di punto di incontro tra coloro che sono artisti d'avanguardia, quelli che anticipano i tempi di quello che Certo. sarà l'arte. E quindi il progetto parte oggi perché fortunatamente abbiamo avuto l'opportunità di cogliere un ottobre bello Carpe e diem. carpe diem e carpe anche le carpe, quelli che mangiano i pesci. Comunque siamo venuti qui, c'è stato molto entusiasmo, ieri c'è stata l'inaugurazione, però puntiamo moltissimo per il prossimo fine settimana e l'ultimo, dove ci saranno anche delle esibizioni musicali perché ci sono artisti che fanno musica e quindi devono eseguirla, mettere le cassette o mettere i CD come si usa oggi oppure su YouTube perde molto. La musica e l'arte deve essere vissuta e portata